Sì, sì, si, si, si Chissà, se mangiamo limone, mandarina, mila, coppia, se vuoi la banana Sì, mi sembra un ragazzo di mani Marco All'epoca sua andava forte Bravo, bravo, bravo Ma porti, ma tu esce, porti, se po' non usano nulla, porti, non sfumano Porti, se po' non usano nulla, porti Ha due gazzati scendenti, e che pavola che ha fatto Ha riscatto fuori pure Che pavola Che pavola Ma si, ma si, ma si agitano Fatte vedere i gazzati Tra le quali, se lo vedete da vicino è uguale oh eeeh che è il giusto che è il giusto che è il giusto che non occupa l'uomo che ti faccio i miei pari ma ma io sono andato che non c'è non sai se non c'è non sai se non c'è il giusto bravo chi è stava vincendo a 2 a 1, 2 a 0 che anni sapete? 2 a 2 2 a 0 con San Marco Trotti San Marco Trotti con l'estate? ma poi sono forti figlio mamma il numero 9 brava figlio la vincendo è sicuramente vincevamo a 2 a 0 se la vincevamo non ne ho mai rubato niente vincevamo io li li ho ma non li ho, fai se lì da fuoco se l'ho trotto, gli dommo no fai se lì da fuoco qua forte uuuu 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 vedete che siamo qua uuu uuu e'mon irorocio Siamo in allo stesso tempo a boccia! Bravo Goubet! Bravo! bravo, ma che coglione che siete mamma mia, ma che coglione, che coglione che siete, mancano due minuti, che coglione, si sbagliano le giornate, siamo vicini insieme, numero 13 vai, e chi l'ha dato? chiamo vicinzia, peppe levato, peppe, gabbine, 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 hai fatto assai, hai fatto un gran cerco segnato vai! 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 Ma che forza, che non lo fa niente, forza di Lanzio. Ehm, vabbè, si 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 si. Fallo, fallo. Fallo, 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 fallo. E' ah no, sveglietevi. Passa Zabon. Bravo chi sei, bravo Diri. Vai! Ehi! E' talento! Non ti ha fatto il 6! Ma a morte che ti ti fanno! Ma a morte che ti ti fanno! Ma a morte che ti ti fanno! Mettela fu!